Allora, la volta precedente, ciao Andrea, Ciao. hai raccontato l'incontro con Barry Harris, quindi andiamo un pochino avanti, ci vuoi raccontare un po' qual è stato il primo approccio con lui, sia umanamente sia ovviamente musicalmente? Allora, quindi noi andammo in Olanda, partimmo la notte, facemmo una zingarata con un gruppo di amici musicisti e arrivammo in Olanda dopo ore e ore di viaggio e poi andammo a riposare, la mattina partimmo e andammo al conservatorio, a The Royal Conservatory of Den Haag, il conservatorio di l'AIA, Den Haag loro la chiamano, e il posto era molto molto bello, molto elegante, molta luce, molto spazio. Entrammo lì, Barry mi si avvicinò, mi salutò, si presentò e mi disse: sono il piano, sì, vieni con me, andiamo. E così prendemmo l'ascensore e arrivammo nell'aula. Allora, l'aula era una stanza molto grande con 2 pianoforti Steinway a coda, accordati alla perfezione, uno di fianco all'altro, e un'atmosfera molto, che ti posso dire, io ero stato in Inghilterra alla Guildhall, volendo era un'atmosfera un po' tipo quella, diciamo, un po' del nord Europa. Sì, nord europea, sì. Nord europea. Pieno di allievi, pieno di musicisti, e entrò dopo di noi un gruppo di bolognesi musicisti che ci avevano raggiunto a sua volta, e praticamente noi italiani saremmo stati una ventina, e questo scombussolò un attimo le cose perché non erano abituati a questo tipo di situazioni, nel senso che questi seminari venivano fatti per gli allievi della scuola. Però vedendoci arrivare dall'Italia, il direttore arrivò lì e disse: dunque, voi siete nostri ospiti, perché si pagava qualcosa per vedere il seminario, per vedere questo laboratorio. Qualcosa tipo 10 fiorini, allora c'erano i fiorini, stiamo parlando del 94, quindi insomma cifra assolutamente irrisoria, ma insomma lui molto gentilmente ci ospitò. E la cosa che ti posso dire, avevo anticipato che mi avevano dato delle registrazioni dove sì, avevo sentito la voce di Barry, avevo sentito la voce di alcuni degli allievi, e lì mi trovai a riconoscere alcune di queste voci, inclusa ovviamente la sua. Quindi quello fu la prima classe, il primo seminario dove tu partecipasti con Barry? La prima volta, la prima sì, volta. La prima volta, esatto. E quanti eravate? Ma più o meno una 20-30 persone nell'aula c'erano. Allora, il conservatorio di Den Haag era un conservatorio dove insegnavano musica classica e jazz. E i musicisti di jazz dovevano comunque studiare Bach e studiare il repertorio classico, e i musicisti classici
dovevano studiare jazz. Ok. Poi alla fine, diciamo, del corso potevano decidere quale strada prendere. Ok. Ora, per esempio, gli insegnanti di teoria musicale classica, che era un musicista olandese e spero dottore di nome Boudewijn, era incredibile perché lui insegnava palestrina ma cantava tutti i soli di Charlie Parker, era in grado di improvvisare al pianoforte. Non lo so, è un'apertura che in realtà non avevo mai visto. Quella, volendo, era una situazione anche particolare, nel senso che non credo che tutti quanti fossero stati così. Comunque fatto sta che parlai anche con lui varie volte, una persona molto in gamba, molto intelligente, dove sosteneva che la teoria ha un senso soltanto come conferma della pratica. L'insegnante di teoria diceva questo. Assieme a lui c'era un grandissimo musicista di nome Franz Elsen, se mi capita di andare a guardare su YouTube, anzi i video di Barry sono grazie a Franz, perché Franz ha registrato integralmente tutti gli incontri che nacquero nel 1989 e andarono avanti fino al 2005-10, adesso non ricordo esattamente, ma andarono avanti almeno 20 anni, 15 anni almeno. E quindi Franz registrava integralmente tutto, faceva fotografia, tutto a tutti. La ragione per cui era nato questa cosa con Barry, allora innanzitutto c'è da fare una premessa. Al Conservatorio di Den Haag avevano invitato a fare dei seminari Dizzy Gillespie, di Konitz. E adesso non ti posso dire, cioè non voglio dire nomi a vanvera, però invitavano i grandissimi musicisti di jazz che erano ancora in vita allora. Certo. Ed era una scuola estremamente seria. La cosa con Barry nacque perché un musicista di nome Hans Mantel, lui è mezzo spagnolo e mezzo olandese, è un contrabbassista che si trovava appunto in Spagna e vide Barry Harris fare un seminario in Spagna, perché Barry ha lavorato moltissimo in Spagna. E quando ritornò al conservatorio disse con Franz che aveva incontrato Barry Harris in Spagna, che faceva un seminario. Perché Franz disse, Barry Harris insegnava lì in Spagna? Sì, bene, Barry Harris verrà a insegnare qui dal prossimo anno. E lui era Franz all'interno del conservatorio ed era una figura molto forte, molto forte, molto carismatica, e comunque sapeva ottenere quello che voleva. Quindi incominciarono appunto a fare i seminari con Barry nell'89, io arrivai nel 94, quindi erano già 5 anni. Erano già 5 anni. Però era successo questo: Barry aveva avuto un ictus. Quindi quando io ho incontrato Barry aveva la mano, aveva il braccio sinistro completamente paralizzato e si comportava come se niente fosse. L'unica cosa che diceva quando si sedeva al piano diceva "I'm sorry about my arms, my hand is messed up", cioè scusate, la mano che non va, però faceva tutto come se niente fosse. Ok. Già quello mi impressionò molto, il fatto che una persona già avanti con l'età gli capita una cosa del genere, un ictus, e lui decide di venire comunque in Olanda e fare il seminario. Certo. Quindi la mattina ci fu quella che veniva chiamata piano class. Io dopo 5 minuti che ero lì mi resi conto che c'era un livello estremamente alto. Ovviamente era un gruppo che andava avanti già da tempo. Tu quanti anni avevi, Andrea, più o meno? Okay.
e mi era appena nato Sam, mio figlio, e sì, da poco, da pochissimo. E in pratica sì, era quello che avevo trovato quello che stavo cercando, però mi dissi anche proprio chiaramente di trovarmi davanti a un bivio, nel senso c'era da mettersi a studiare sul serio, perché le cose di cui loro parlavano, sì, intellettualmente le capivo, ma da lì poi a metterle in pratica. Certo. E quindi mi dissi, sei davanti al bivio, o ti metti veramente a studiare, a cercare di capirci qualcosa, o ti accontenti così come sei, ma di fatto questo ha cambiato, sì, la mia vita, perché cominciai appunto a frequentare l'Olanda tutti gli anni. Ma per esempio ti faccio un esempio, lui parlava di una pianista classica con cui studiava tuttora, e ti posso confermare che ha studiato con lei fin quando lei è morta, tipo all'età di 94 anni. Lei si chiamava Sofia Rosaz, credo, qualcosa del genere, una musicista newyorkese classica che ha insegnato moltissimi jazzisti. E quindi mi dissi, ok, allora intanto tu faresti meglio a trovarti un insegnante di piano classico. Se ce l'ha lui, Cominciai a farmi una serie di domande. E invece diciamo, proprio ti ricordi il primo, non so, la prima occhiata che lui ti diede alla tua tecnica, la prima cosa che ti disse? Mi chiese di fare una cosa che non riusciva a farla e mi disse, ma veramente voi ciechi non dovreste avere problemi a fare questo tipo di cose, perché sì. avete una fisicità particolare col pianoforte, invece... Ma un brano o un... No, era un passaggio armonico, adesso non ricordo, okay, era una run che aveva fatto sul pianoforte. Okay. Lui aveva questo approccio, faceva tipo una cosa sul piano, poi diceva ok, fallo. Sì. Oppure a volte quando vedeva o ascoltava qualcosa che gli piaceva, fammi vedere cosa stai facendo, show me. E poi voleva vederlo, se la trasportava in giro per le tonalità, e quindi avevo visto questo approccio comunque estremamente serio, ma allo stesso tempo giocherellone. Certo. No, giocherellone è la parola sbagliata, leggero, comunque. Sì. Provava a farlo anche lui, se c'era qualcosa che gli interessava. Quindi questo è il mattino, piano class. Piano class riguardava l'armonia, tutti gli strumenti armonici.